Quando la terra trema, è perché il cuore, a soprassalti, ha già scontato la passione, la sua discesa in basso agli inferi della maturità o dell'infanzia. Ma tu credevi felice quella stagione, scambiavi il boato per l'urlo dei lupi, era una fiaba per te, era una fiaba la vita e la morte. Ora che questa si presenta nello schianto o nelle grida soffocate, tu quelle antiche voci riconosci, quei sibili o sospiri o affanni in quel punto tu ricordi. Ma anche luci lontane, battiti di cuore o dali, che l'angelo nascosto tra i fogliami mima, e vorresti afferrarlo più di questa parola incerta, anch'essa traballante, eppure forte d'anima, di cuore, nella vicenda, nella perenne fiamma della metamorfosi, dove la poesia si torce e si rigenera.